Ciao! Oggi parliamo di foglie e radici e di coscienza. Bene. Uhm, bene, farò del mio meglio per moderare il mio automatico scetticismo sulla disciplina che i suoi estensori chiamano neurobiologia vegetale o, più di recente, etologia vegetale. La definizione di etologia vegetale è una tarda sostituzione terminologica che pare abbia avuto a che fare con il desiderio dei teorici di questa branca della botanica di emanciparsi da snervanti discussioni terminologiche su cosa significa neuro, neuro. Una consapevolezza interiore, un bisogno che ci si potrebbe augurare sorgesse nel petto di tanti altri neurocosi, di quelli che si possono trovare ormai in ogni angolo del tubo, su ogni mensola di libreria, neuro di qua, neuro di là, ma questo è un altro discorso, scusatemi. E insomma, avete capito bene, si parla della coscienza dell'albero fuori dalla vostra finestra e prima che una mano impietosa ne strappasse le radici dal suolo, forse anche della lattuga nel vostro frigorifero, non lo so. Ora, io mi sono occupato professionalmente, tra i miei molti mestieri, di piante e del loro benessere anche, e sono rimasto a quel tempo affascinato studiando l'argomento. Non lo posso negare, sono stato affascinato io pure dall'idea un po' misticheggiante, un po' magica di una loro comunicazione reciproca, nascosta nel sottosuolo, attraverso queste enormi, intricate reti di radici, micelio, che ne renderebbero appunto dinamica una vita altrimenti segreta, sotterranea, nascosta. L'idea dell'enorme scambio di sostanze chimiche che avviene a livello di radici, gli scambi ormonali, quella che qualcuno chiamerebbe insomma la rete di comunicazione intessuta da ogni fitocenosi naturale, ovviamente, fitocenosi cioè l'insieme delle specie vegetali presenti in un determinato habitat, dico naturale, pensando a questa foto che vi mostro, che mi colpì molto quando lessi per la prima volta l'articolo che la contiene, se lo ritrovo ve lo lascio in descrizione. Cioè a sinistra le piante coltivate, avventizie, passeggere e senza radici, a destra le piante che crescono naturalmente con il loro enorme patrimonio di radici, intricate, intrecciate, interconnesse. Qui però parliamo proprio di una coscienza delle piante, non di una semplice collettività comunicante. E benché io capisca benissimo da dove discenda un'idea simile, non posso fare a meno di domandarmi quanto senso ci sia in una simile linea di pensiero. E quindi, siccome ho avuto a che fare nei tempi recenti con dei fautori di questa estensione, diciamo, e siccome oggi, d'altra parte, mi sto sempre più occupando, io sempre nuovi mestieri per me, sempre più occupando ormai da tempo del tema della coscienza, quella umana e quella animale, che lo ammetto subito, a scanso di equivoci, quell'animale ritengo della stessa esatta natura di cui è fatta quella umana, ed entrambe della stessa materia, della stessa natura di ogni altra cosa nel nostro mondo, questo a scanso di equivoci dualisti. Questo è un mio gusto metafisico, come dico sempre. E voi vi siete mai chiesti se là fuori nel vostro giardino, in un vaso, sul balcone o nel bosco che attraversate in macchina per le vostre gite fuori porta, ci siano esseri viventi apparentemente infissi al suolo che però, in qualche modo sentono qualcosa? Lo siete mai chiesto? E non parlo di simboli, poesia, non parlo di emozioni floreali o drammi tra ortensi e fichi d'India, ma di una questione che sta dividendo, anche se va detto senza i grandi drammi per la gran parte dei botanici della comunità scientifica, sta dividendo il mondo scientifico. Le piante possono essere considerate intelligenti o almeno coscienti? No, non è solo una domanda per filosofi da poltrona. C'è chi sta portando avanti esperimenti, teorie, ipotesi neurobiologiche e quant'altro. Fioccano i paper scientifici, al giorno d'oggi fioccano su qualsiasi cosa, ma insomma, paper scientifici scritti non proprio da persone ignote. E anche, a seguito dei paper, un bel po' di polemiche, di quelle che non ci stanno mai male per cercare di rispondere alle mirabolanti affermazioni degli estensori di questa teoria, forse meglio, visione del mondo.
E fidatevi, le risposte non sono banali, anzi in certi momenti sembrano quasi sfiorare la fantascienza botanica. Oggi quindi esploriamo le teorie, le prove, ovviamente le obiezioni intorno all'affascinante e controversa ipotesi delle piante senzienti. Sarà solo una moda verde, un modo per conquistare posizioni accademiche in un'era in cui inclusiva di tutto purché sia che va bene per fare carriera, oppure magari c'è qualcosa di più. Ovvio, mi sono dilungato fin troppo in questa prefazione, diciamo. Andiamo avanti e vediamo cosa scopriamo. Se vi piacciono questi excursus, queste passeggiate tra filosofia, scienza e natura, lasciate un like, iscrivetevi, attivate la campanella, commentate, condividete, lo sapete da soli, non ci dovrebbe nemmeno essere bisogno di dirlo. E mi raccomando, fatelo anche se siete tra i miei molti critici, se no con chi ve la prendete poi? E intanto, sigla. Introduzione. E allora, le piante pensano, sentono, hanno una vita segreta interiore? È una di quelle domande a cui mi pare ognuno possa dare la sua risposta istintiva, metafisica, di gusto metafisico. La mia, la mia è molto molto semplice, non pensano, vegetano. Mm? Per definizione è l'opposto di pensare e sentire il vegetare, no? Ma ci sono degli aspetti, delle indagini su questa domanda che potrebbero forse mettere in crisi alcune certezze. Forse, perché è un fatto, siamo abituati a pensare che l'intelligenza sia una faccenda da cervelli. Non tutti, ma che sia una questione di neuroni, anche se c'è chi pensa che sia una questione di spiriti magici, ma lasciamo perdere. Meno astrattamente è una cosa da animali, più o meno semoventi, in ciò che in definitiva agisce in modo simile a noi, si muove come noi. E vale anche per voi dal mio punto di vista, lo sapete. Un tempo, peraltro, era scontato pensare che gli animali non pensassero, non sentissero. Basta pensare a tutta la questione del meccanicismo cartesiano. E quindi siamo ancora vittime di una forma di sciovinismo nei confronti dei nostri fratelli e sorelle radicati? Sulla base di questa domanda, negli ultimi anni, certa botanica ha iniziato quindi ad assediare le scienze cognitive e alcuni nelle neuroscienze hanno iniziato a guardare al mondo vegetale con curiosità. E così quella che sembrava una provocazione o appunto un modo piuttosto comodo per scavarsi una nicchia confortevole nell'habitat ventoso del mondo accademico, che ormai si fa andare bene qualsiasi cosa, è diventata bene o male un campo di studio con tanto di cattedre e cattedratici. E qui viene spontaneo citare la solita battuta di Vallortigara sulle ascidie. Nella mosca con la testa storta, e poi lo ha ripetuto nella nostra conferenza dell'anno scorso, scrive nella mosca con la testa storta, l'ascidia giovane, non so quale tipo di ascidia, ce n'è una miriade di tipi, lui dice l'ascidia, quindi l'ascidia giovane nuota liberamente e ha un semplice sistema nervoso centrale, quindi nuota, se ne va in giro col suo sistema nervoso centrale che la fa muovere. Una volta trovata una superficie adatta a cui attaccarsi, si fissa lì e inizia una trasformazione profonda. Riassorbe gran parte del suo sistema nervoso, incluso il cervello. E la battuta è poi quella di paragonare a questo particolare animale proprio i cattedratici, che una volta messe radici in un posto da ordinario possono permettersi di smettere di pensare. Nel contesto del nostro discorso colpisce il fatto che quello che è un animale con un sistema nervoso vi rinunci per una vita vegetativa. Non gli serve più e lo sappiamo, i neuroni consumano un sacco di energia se li si usa ovviamente. Quindi quello che fa l'ascidia è molto comprensibile da un punto di vista di strategie di sopravvivenza. Mentre per molti le piante sono poco più che decorazioni che vanno a clorofilla e quelle, oppure sono quelle che preferisco io, sono fonti di cibo a basso impatto etico per noi poveri ingenui. Non si muovono, non velocemente, muovono le foglie, girano, sono fototropiche, questo va bene, d'accordo, si muovono, ma stanno lì, diciamo. Non emettono suoni, non hanno occhi, non hanno bocca, non hanno apparentemente relazioni parentali e sentimenti di pietà filiale.
Ma c'è chi sostiene che tutto questo sia solo una maschera o una benda sui nostri occhi, forse è meglio dire, messa lì dal nostro vile e provinciale zoocentrismo, dopo l'antropocentrismo, zoocentrismo, e che sotto la superficie letteralmente si nasconda un sistema sorprendentemente raffinato, non un'intelligenza nel senso classico, ma qualcosa che le assomiglierebbe molto. Ma appunto, che si sappia, le piante non hanno una dotazione di organi dedicati all'elaborazione delle informazioni. Non hanno una dotazione di neuroni che possa far pensare all'uso legittimo del tanto appunto inflazionato prefisso neuro. La scelta linguistica dietro l'espressione neurobiologia vegetale si collega in un certo modo alla visione cosiddetta funzionalista dell'intelligenza, molto diffusa e alla quale peraltro io mi sento molto vicino nella mia interpretazione della filosofia della mente contemporanea. In soldoni, il funzionalismo sostiene che ciò che conta per parlare di intelligenza o di mente non è la sostanza fisica di cui è fatto un sistema, ma il modo in cui elabora informazione e produce comportamenti. Se un insieme di componenti svolge funzioni equivalenti a quelle di un cervello animale, percepire, integrare, decidere, allora può essere considerato intelligente, a prescindere dal suo substrato biologico, o se è per questo tecnologico. E dunque, ipso facto, gli dobbiamo la cortesia di ipotizzare che quel sistema abbia potenzialmente anche una vita soggettiva interiore paragonabile alla nostra. Ok, funzionalismo. Con tutti i suoi meriti, è proprio questa prospettiva che ha fornito a molti fautori della neurobiologia vegetale un quadro teorico per interpretare la rete dei segnali elettrici, chimici, ormonali delle piante come un'alternativa a un sistema nervoso funzionale, anche in assenza di neuroni. E lo vedremo non solo guardando alla singola pianta, ma anche cercando ciò che si vuole un po' per forza trovare a livello di intere fitocenosi. Ora vedremo questa cosa. Breve storia della neurobiologia vegetale. La storia della neurobiologia vegetale comincia ufficialmente nei primi anni 2000, anche se le radici storiche possono o vengono fatte risalire molto più indietro, nei lavori di fine 800 e inizio 900 del grande padre di tutti, Charles Darwin. Senza non si potrebbe fare, ovviamente. E poi c'è Jagadish Chandra Bose. Darwin lo conosciamo tutti, con il figlio Francis aveva ipotizzato nel 1880 che l'apice radicale, la punta, quella che si allontana dalla pianta, agisse come una sorta di cervello vegetale. La trovo un po' in analogia al fatto che le gemme fanno da cuori, in una visione comparativa tra animali e piante. Insomma, farebbero da cervello vegetale coordinando i movimenti della pianta, secondo i Darwin. Poi Bose, fisico e biologo indiano, fu il primo a dimostrare in modo sistematico l'esistenza di segnali elettrici nelle piante. Segnali elettrici comparabili per certi versi ai potenziali d'azione animali. Nel 1926 Bose pubblica The Nervous Mechanism of Plants, che vi lascio in descrizione. In questo lavoro sostiene che le piante sono capaci di condurre segnali elettrici in modo attivo attraverso le loro cellule, in particolare nel floema, e che tali segnali non sono semplici reazioni passive, ma risposte integrate agli stimoli. Il floema è, diciamo, nelle piante un insieme di tessuti che fungono da elementi di trasporto, struttura e anche conduzione elettrica. Bose mostra che le cellule vegetali generano potenziali d'azione e rispondono a stimoli meccanici, termici, chimici e luminosi in modi analoghi a quelli dei tessuti eccitabili animali. Secondo Bose, questa capacità rende le piante soggetti attivi nella loro interazione con l'ambiente e giustifica l'uso di un linguaggio funzionalmente ispirato alla neurofisiologia, pur con tutti i limiti imposti dalla loro struttura priva di neuroni. Le tesi di Bose, basate su esperimenti pionieristici per l'epoca, sfidavano, e permettetemi, sfidano tutt'oggi la visione passiva e automatica del comportamento vegetale allora dominante, e anche oggi direi senza grandi scandali. Per gran parte del XX secolo questi studi sono rimasti marginali e nei cassetti, non so dove, confinati nell'elettrofisiologia vegetale. Il termine neurobiologia vegetale, come ho accennato, emerse solo all'inizio del XXI secolo, soprattutto grazie a Stefano Mancuso e František Baluška, che nel 2005 organizzarono il primo congresso internazionale dedicato a questo tema a Firenze.
Gli estensori di questa nuova disciplina proposero di applicare concetti e termini delle neuroscienze allo studio delle reti di comunicazione elettrica e chimica delle piante, suggerendo analogie funzionali con i sistemi nervosi animali. L'iniziativa suscitò, come era chiaramente da aspettarsi e come a Mancuso capita assai di sovente, soprattutto di recente, suscitarono grande entusiasmo da parte di molti, ma ovviamente anche e soprattutto fortissime critiche. Tanto che nel 2007 un gruppo di 36 botanici di fama, guidati da Amedeo Alpi, pubblicò su Trends and Plant Science una lettera intitolata No Brain, No Gain, che vi lascio, come sempre, tra le fonti. In questo lavoro si critica l'uso di termini neurologici e la spinta alla antropomorfizzazione o zoomorfizzazione delle piante. Questi studiosi sottolinearono l'assenza di prove di processi cognitivi anche solo lontanamente paragonabili a quelli animali. Negli anni successivi, per stemperare le polemiche, pare, come ho già accennato, alcuni sostenitori di questo campo di studio hanno iniziato a parlare di etologia vegetale. Se non sbaglio, Mancuso stesso non insegna più all'università, non mi ricordo dove, neurobiologia vegetale, ma ora insegna etologia vegetale. Quindi si è voluto porre l'accento su comportamenti osservabili piuttosto che su presunte ipotetiche strutture neuronali o, che ne so, strutture funzionalmente analoghe. La neurobiologia vegetale è un campo di ricerca marginale, certamente, ma comunque molto meno organizzato e pieno di veri e propri fan, con pubblicazioni, conferenze, un crescente coinvolgimento interdisciplinare tra botanica, filosofia della mente, scienze cognitive. Sicuramente mi tirerò addosso qualche fan di Mancuso con queste mie parole. Comunque, il fatto di essere così controverso per il suo uso di metafore neuroscientifiche e per l'interpretazione un po' liberale dei dati sperimentali, questo ambito è perfetto per alzare polveroni e polemiche, il che per me non fa altro che bene e anche buono a livello di carriere accademiche. Fa bene per tenere svegli almeno gli auditorium dei convegni di botanica. Apprendere, ricordare, decidere il lavoro di un sistema nervoso senza sistema nervoso. Ma quindi capiamo un attimo come si arriva a questa idea. Cominciamo col farci una domanda chiave. Cosa vuol dire reagire all'ambiente esterno per una pianta? Non potendo urlare o correre, le piante hanno evoluto una serie di strategie per noi spesso impercettibili, ma molto efficaci ai loro fini. Quando una foglia viene morsa da un insetto, per esempio, la pianta può avvisare altre parti del proprio corpo e lo fa attraverso una combinazione di segnali elettrici, molecole volatili, messaggi chimici vari che viaggiano attraverso, e anche elettrici, che viaggiano attraverso il floema di cui dicevamo, sia attraverso i plasmodesmi, cioè i canali microscopici che mettono in contatto diretto una cellula con l'altra. E pare, dicono, forse, che queste piante possano comunicare anche con le piante vicine attraverso la rete radicale del sottosuolo. In pratica un sistema di network vegetale diffuso, dove non c'è un centro di controllo, ma un coordinamento distribuito. Meno male una strategia analoga a quella delle reti neurali, naturali e artificiali, insomma. Ma questo magari ne riparliamo dopo. Così, quando appunto l'insetto la morde, la pianta attiva geni di difesa, regola la produzione di ormoni, cambia la sua stessa morfologia. Il tutto in assenza di un vero e proprio sostrato neuronale o di strutture immediatamente riconoscibili come qualcosa di funzionalmente analogo. Un comportamento coordinato e dinamico che sfida la nostra idea di cosa significhi elaborare informazioni, se non proprio pensare. In ogni caso, questo è quanto sostengono gli estensori di queste teorie. In ogni caso, è certo che la pianta reagisce. Devo confessare che faccio una certa fatica a distinguere ciò che sono i risultati sperimentali e ciò che è solo la proiezione dei desideri dei ricercatori in questo campo. Questo di solito avviene nelle scienze quando c'è una cortina fumogena di concetti mal definiti, un po' tendenziosi. Per capire le cose, un passo fondamentale è sempre quello di dissipare questo schermo, contrastando coloro che lo alzano un po' attivamente, o non neanche un po', succede. E questo potrebbe essere proprio uno dei casi in cui questa cosa succede. Si sa, a pensare male. Non di meno ci sono stati vari esperimenti ormai diventati celebri nell'ambiente della neurobiologia vegetale che sembrano mostrare che le piante non solo non siano dei semplici automi,
Nondimeno, ci sono stati vari esperimenti ormai diventati celebri nell'ambiente della neurobiologia vegetale che sembrano mostrare che le piante non solo non siano dei semplici automi, ma siano dotate di memoria. Una sperimentatrice in questo campo è Monica Gagliano, una ricercatrice italo-australiana che ha condotto, tra gli altri, dei test sulla mimosa pudica, una pianta che reagisce al minimo tocco chiudendo le foglie. Durante l'esperimento la pianta è stata fatta cadere ripetutamente su una superficie morbida e si è scoperto che dopo alcune ripetizioni smetteva di reagire, aveva capito che non c'era pericolo. Non solo, Galliano ha anche osservato che la mimosa pudica manteneva la memoria di questa falsa caduta per almeno 28 giorni, un periodo sorprendentemente lungo per un organismo privo di sistema nervoso e quindi si pensa di memorie vere e proprie. L'esperimento ha suscitato dibattiti per le sue interpretazioni. Alcuni, tra i quali l'autrice, lo considerano una dimostrazione di apprendimento non associativo, abituazione si chiama, mentre altri sostengono che si tratti di semplici meccanismi fisiologici privi di qualunque implicazione cognitiva. Il protocollo è stato anche replicato con varianti come la modifica della frequenza e dell'altezza delle cadute per testare la robustezza di questa risposta, cioè quanto è consolidata nell'esperienza della pianta o quello che è. La Galliano si spinge oltre, con Mancuso ha portato avanti studi di, come si chiama? Plant Bioacoustics. Link tra le fonti, cioè la capacità delle piante di percepire le vibrazioni e quindi i suoni. È la continuazione della pratica di parlare alle piante con altri mezzi. Mezzi di laboratorio. A parte gli scherzi, nell'articolo di Gagliano, Mancuso e Robert, intitolato Towards Understanding Plant Bioacoustics, cioè verso la comprensione della bioacustica delle piante, si afferma che le piante orienterebbero le loro radici verso fonti di waterborne vibrations. Il che ha anche un senso a prima vista. Questo presuppone non solo la capacità di audiotropismo, cioè di voltarsi verso il suono, ma un certo qual controllo sulla crescita delle varie piante, delle varie parti della pianta. D'altra parte, le radici sembrano capaci di operare vere e proprie scelte, crescono evitando ostacoli, preferiscono ambienti ricchi di nutrienti, competono o cooperano con altre piante a seconda delle circostanze. Vi ricordate quello che dicevamo prima di Darwin e del figlio? In alcuni casi evitano, a quanto pare, deliberatamente le radici di piante imparentate, come a dire tu sei la mia famiglia, non ti rubo acqua, spazio, sostanza. Vabbè. Le evidenze scientifiche a supporto di queste affermazioni includono osservazioni ripetute e in alcuni casi replicazioni indipendenti che mostrano effettivamente comportamenti coerenti con un apprendimento non associativo e risposte adattive a stimoli complessi. Tuttavia, la loro interpretazione è ancora controversa. Molti ricercatori sottolineano che meccanismi biochimici e fisiologici consolidati possono spiegare tali fenomeni senza ricorrere a concetti cognitivi. Le critiche principali riguardano il rischio, come ho già detto, di antropomorfismo, la mancanza di un modello unificato che colleghi i dati sperimentali a processi mentali e la difficoltà, non ultima, di escludere spiegazioni più semplici, basate su risposte. Anche in risposta a queste obiezioni, Paco Calvo, filosofo della scienza e uno dei principali promotori della cognizione vegetale, propone che forse le piante non sono coscienti come noi, ma possono avere una forma di coscienza anche molto diversa. Basandosi sulla teoria dell'informazione integrata di Giulio Tononi, Calvo suggerisce che se un sistema è in grado di integrare e differenziare l'informazione in modo significativo, potrebbe produrre una qualche forma di esperienza soggettiva a prescindere dal sostrato materiale su cui ciò avviene. Vi rammenta qualcosa? Ma soprattutto, che significa? La IIT, Integrated Information Theory, cioè teoria dell'informazione integrata, è stata formulata principalmente da Giulio Tononi, psichiatra e neuroscienziato italiano, con base negli USA, e tra le personalità più note e discusse del panorama delle scienze cognitive. Quella dell'informazione integrata è una teoria della coscienza che propone di quantificare il grado di esperienza soggettiva di un qualsiasi sistema, ricordate il funzionalismo, in base alla quantità di informazione integrata che esso genera, indicata dal simbolo φ, e calcolata attraverso un procedimento alquanto complesso che si basa
sulla valutazione di tutte le possibili partizioni del sistema per determinare quanta informazione verrebbe persa se fosse suddiviso in sottoinsiemi indipendenti. Cioè, se lo spezzettiamo, vediamo cosa ne rimane. In pratica, cerco di rimanere semplice, si modellano le relazioni causali tra gli elementi del sistema e si misura la quantità di informazione che è sia integrata, cioè non riducibile alla somma delle parti, sia differenziata. Ogni stato quindi è distinto da tutti gli altri possibili differenziati. Più un sistema perde informazione quando viene spezzettato, e più alto sarà il valore φ dell'informazione integrata. È una teoria affascinante su cui torneremo, piuttosto controversa, però ci torneremo. Secondo la teoria dell'informazione integrata, un sistema è cosciente se possiede sia un'elevata informazione differenziata, cioè ogni suo stato è altamente specifico e distinguibile da altri possibili stati, sia una forte integrazione, cioè le parti del sistema sono interdipendenti, non riducibili a sottoinsiemi indipendenti. La IIT si fonda su assiomi fenomenologici come l'esistenza, la composizionalità, l'informazione, l'integrazione, l'esclusione, che cercano di catturare le caratteristiche fondamentali dell'esperienza cosciente e tradurle in postulati fisici applicabili a qualsiasi struttura causale, che sia biologica oppure artificiale. Dal punto di vista sperimentale, Tononi e co. Hanno sviluppato metodi per stimare φ nel cervello umano, più o meno. Ad esempio tramite la stimolazione magnetica transcranica combinata con l'elettroencefalografia, mostrando che durante stadi di coscienza ridotta, come il sonno profondo, l'anestesia o il coma, tutte queste cose interessano molto Tononi e scrive in continuazione su queste cose, però ora mi perderei se ne parlassimo, quindi andiamo avanti. Quindi quando c'è coscienza ridotta il valore di φ diminuisce, cioè l'informazione integrata diminuisce. L'idea quindi è che la coscienza non sia legata esclusivamente alla presenza nei neuroni, ma possa emergere in qualunque sistema capace di integrare informazione in modo complesso e irriducibile. Si capisce come ciò possa piacere, a me non dispiace, però a quelli della neurobiologia vegetale piace tantissimo. Appunto, tornando a Calvo, lui utilizza l'AIT come cornice teorica per sostenere che non serve un cervello per avere un certo grado di esperienza soggettiva. Ciò che conta è la capacità del sistema di generare un'elevata quantità di informazione integrata, φ, e di differenziarla in stati distinti. Secondo lui, alcune strutture vegetali, come il sistema vascolare e le reti di segnali elettrici e chimici distribuite nella pianta, potrebbero soddisfare almeno in parte i requisiti formali dell'AIT, integrando informazioni provenienti da diverse parti dell'organismo e restituendo risposte coerenti e adattive. In questa prospettiva, la cognizione vegetale sarebbe un caso di coscienza non neurale, in linea con la definizione astratta dell'AIT. E questo, secondo Calvo, vale anche per certe strutture vegetali. Va anche detto che per quanto popolare l'AIT viene anche molto osteggiata da alcuni, addirittura liquidata come pseudoscienza. Qualche giorno fa ne parlavo. E ci sono delle affermazioni metafisiche dietro il lavoro di Tononi che lasciano un pochino perplessi. Non è un dibattito semplice perché il campo è diviso tra sostenitori e detrattori di pari peso scientifico e filosofico. La teoria di Tononi ha tra i suoi sostenitori alcuni pensatori di primo piano, come per esempio Christoph Koch, che è anche uno di quelli che hanno contribuito agli sviluppi più recenti della teoria IT. E poi c'è anche David Chalmers, il filosofo australiano noto per la sua definizione del problema difficile, the hard problem. E poi c'è l'ubiquo, ovviamente fisico, Mad Max Tegmark, di cui parlo spesso. Dall'altra parte, tra i critici c'è altrettanta gente di peso, come il filosofo John Searle, che ritiene che l'IT implichi una visione panpsichista del mondo, ma di questo poi noi dovremo riparlare, mi sono un po' perso, scusate. Aggiungo solo un fugace pensiero e mi viene da pensare che il fatto di essere tirata dentro per la giacca in un'altra scienza di confine, la neurobiologia vegetale, probabilmente non renderà più facile la vita a Tononi e ai suoi, ma insomma ne riparleremo, questa è un'altra storia. O magari sarà proprio lì, nel punto della loro compenetrazione, entrambe le teorie fioriranno. Persone migliori di me hanno fatto battute peggiori su. E diventeranno insieme teorie grandi, cresceranno insieme.
Vedremo, vedremo. Ancora una cosa, dato che all'inizio ho speso due parole sul funzionalismo, volevo puntualizzare un aspetto. Il funzionalismo e l'AIT convengono nell'idea che ciò che conta per parlare di coscienza o di intelligenza sia l'organizzazione funzionale del sistema e la sua capacità di integrare e differenziare informazioni, ok? Non la composizione materiale del sostrato biologico o tecnologico. E appunto questo, forse mi sto ripetendo, questo fornisce la cornice teorica perfetta alla neurobiologia vegetale, ma non che interpreta le reti elettriche e chimiche delle piante come potenzialmente in grado di generare stati integrati complessi. Ora però è ovvio che i critici mettano in guardia su questa cosa. Perché? Perché il fatto che sia possibile non implica che la cosa sia effettiva, reale, ci vogliono le prove, chiedete le prove. I rischi a cui si va incontro, appunto, il salto concettuale intanto tra correlati funzionali e vera esperienza soggettiva, è questo il discorso. L'esperienza soggettiva, qualunque cosa sia, è ammesso per amore di discussione che anche voi l'abbiate, che gli animali anche l'abbiano, sembra a molti un po' dubbio che per versi scorra incontrollata anche nel mondo delle piante. È anche legittimo questo dubbio. Secondo, l'antropomorfismo implicito nell'applicare modelli pensati per cervelli animali, quindi zoocentrismo lo chiamerei più che altro, a organismi radicalmente diversi, senza che ci siano vere prove empiriche che giustifichino questo parallelismo. Fitocenosi e pensieri collettivi. E si può anche andare ben oltre, come ho già vagamente accennato prima. Le piante non vivono isolate, sono immerse in comunità ecologiche complesse, le già citate fitocenosi, in cui ogni specie interagisce, e ogni individuo interagisce con le altre attraverso una rete intricata di segnali chimici, elettrici e meccanici. Come succede dentro le piante, succede anche eh, in questo, in questa realtà distribuita in un territorio. Questo approccio reticolare al mondo vegetale, che vede l'insieme come un organismo diffuso, più che come una somma di individui, è centrale nelle prospettive più avanzate di Stefano Mancuso. Nei suoi lavori Mancuso descrive le piante come i nodi attivi di un sistema di comunicazione collettivo, in grado di scambiare informazioni su disponibilità di nutrienti, presenza di patogeni o di erbivori cattivissimi, o condizioni ambientali e perfino stress climatici, sfruttando reti sotterranee di radici, funghi micorrizici, come avevo già accennato, che funzionano come veri e propri cavi biologici per trasmettere segnali e modulare risposte. Per Mancuso queste connessioni non sono solo canali di trasporto di risorse, ma componenti di un sistema di elaborazione distribuita dell'informazione. Un segnale raccolto in un punto della rete può influenzare in modo mirato il comportamento di piante lontane, alterandone la crescita, l'orientamento, la fioritura, la produzione di metaboliti difensivi. In questa ulteriormente astratta visione, la mente vegetale non sarebbe confinata quindi in una singola pianta, ma diffusa nella comunità, che funziona come un superorganismo cognitivo. È un modello che trae ispirazioni da altri sistemi complessi, come per esempio le colonie di insetti sociali o le reti neurali artificiali, se per questo, in cui l'intelligenza emerge dall'interazione tra unità relativamente semplici. E qui viene da dirsi che, insomma, anche definire un formicaio come un'entità cosciente, insomma, ce ne va per arrivare a provarlo. Insomma. Comunque, Mancuso ci chiede un cambio totale di prospettiva. Secondo lui dovremmo osservare le piante non più come individui statici, ma come nodi di una rete dinamica capaci di prendere decisioni individuali e collettive e di adattarsi in modo cooperativo all'ambiente. Ciò apre anche interrogativi sul ruolo evolutivo della cooperazione interspecifica, sulle possibilità che a livello di comunità si sviluppino forme di intelligenza ecologica che trascendono la capacità del singolo anche. Quindi un superorganismo fa venire in mente un vecchio racconto di fantascienza, se lo trovo poi ve lo metto tra le fonti, cioè, c'era questo pianeta dove la vegetazione attaccava l'astronave appena discesa, non ricordo. Ho sentito Mancuso con le mie orecchie parlare dell'esempio di un tronco tagliato, soccorso e nutrito e mantenuto in vita
dai contributi soccorrevoli dei vicini. In questa prospettiva Mancuso critica la prospettiva alla Dawkins del gene egoista, vedendo nel comportamento collettivista delle sue piante, delle sue amate piante, una dinamica basata su forme di altruismo naturale. Quindi non solo un superorganismo grande quanto una foresta, ma anche una comunità governata da una sorta di consapevolezza comune, che spinge a temperare la competizione con la collaborazione, un bosco etico, se vogliamo dire così. Lo scetticismo dei botanici classici. Naturalmente queste idee sono ben lontane da essere accettate dalla gran parte del mondo della botanica, anzi hanno acceso, come dico sempre per fortuna perché queste cose sono il sale del progresso scientifico, hanno acceso, dicevo, fortissime polemiche, la lettera di cui parlavamo, infatti i soliti Amedeo Alpi e Lincoln Tights hanno più volte espresso le loro posizioni contro la neurobiologia vegetale, considerandola una disciplina fuorviante, assurda. Per loro le risposte delle piante sono il risultato di meccanismi sottili e peculiari emersi in milioni di anni, non è che loro non amano le piante, anche per loro sono la loro vita. Vedono, insomma, l'evoluzione biochimica e meccanica come ipotesi diciamo, di base per spiegare questi comportamenti e sostengono che non ci sia nessun bisogno di invocare categorie mentali per spiegarle. Questi critici ritengono che la Alpi, soprattutto, che tra l'altro faceva capo all'Università di Siena, finché non è andato in pensione, Alpi ritiene che la cosiddetta neurobiologia vegetale si fondi su un'appropriazione impropria, indebita e fuorviante di concetti e terminologie mutuati dalle neuroscienze animali. Ed è così, cioè, di questo che si parla, nel senso che se si impropria non mi voglio esporre in un giudizio. Invece il giudizio dei critici è che espressioni come neuroni vegetali, sinapsi vegetali o addirittura l'idea di un cervello localizzato nella radice, il solito Darwin, non sono semplici metafore suggestive, ma immagini potenzialmente ingannevoli che rischiano di essere prese alla lettera, generando fraintendimenti tanto nel dibattito scientifico quanto nella divulgazione nel mondo, nella società. Questi studiosi sottolineano con forza che non esiste nessuna prova diretta dei processi cognitivi delle piante, nel senso di qualcosa di assimilabile a quelli osservati negli animali. Se i comportamenti documentati sono pienamente spiegabili attraverso meccanismi biochimici e fisiologici già noti, quali il trasporto di ormoni, la segnalazione elettrica, non so quante volte l'ho ripetuto a questo punto, ma vabbè, non neuronale e poi la regolazione genica, non c'è alcun bisogno di ricorrere a fenomeni addizionali, cognitivi, violeremmo, ma questo ne parliamo dopo. La coscienza delle piante, che vi lascio anche questa in descrizione, Amedeo Alpi osserva: l'uso di termini come neurobiologia vegetale è fuorviante perché induce a pensare a strutture e funzioni proprie del sistema nervoso animale, che nelle piante non esistono, punto, insomma, abbastanza secco. E ancora, attribuire stati mentali o processi cognitivi alle piante non è supportato da evidenze sperimentali e rischia di distogliere l'attenzione dai veri meccanismi fisiologici alla base del loro comportamento. Nel medesimo testo Alpi sviluppa un'analisi comparativa dettagliata delle differenze strutturali e funzionali fra piante e animali, evidenziando come nelle prime manchino gli elementi anatomici e neurofisiologici che alla luce delle conoscenze attuali sarebbero indispensabili per generare stati coscienti. In aggiunta mette in guardia dal rischio epistemologico di trasporre concetti concepiti per descrivere il sistema nervoso animale a organismi che ne sono privi, avvertendo che un simile trasferimento può condurre a conclusioni erronee e a un uso distorto delle metafore scientifiche. Qui mi sto un po' avvitando su me stesso, me ne rendo conto, scusate, ora andiamo avanti. Però, insomma, interpretare come elaborazione cognitiva ciò che può essere spiegato come risposte fisiologiche coordinate da segnali ambientali e meccanismi di feedback chimico non è da questa prospettiva minimamente giustificato. Andando oltre per questi studiosi, ovviamente la fitocenosi rimane un'entità descrittiva dell'ecologia e della biologia delle interazioni, non un cervello diffuso. La fitocenosi è un'astrazione, un modo per vedere un insieme di singoli individui vegetali, non un'idea olistica secondo questa appunto, interpretazione della scienza ufficiale. Detto questo, non si può mettere in dubbio che il lavoro di Mancuso ha avuto un indubbio merito, quello non solo di stimolare nuove ricerche in ecologia chimica,
in fisiologia vegetale, sulla comunicazione interspecifica, spostando anche il fuoco dalla botanica, della singola pianta, al network, alla fitocenosi, al network del vivente. Ma ha avuto anche il merito di far uscire questi argomenti dalla stampa di settore e arrivare al pubblico. Anche per questo, in questo istante ne stiamo parlando noi. Insomma, diamo onore al merito a chi provoca, agli enfant terrible della scienza. Nella filosofia della mente in generale la situazione è spinosa. Scusate l'involontaria freddura, oggi sono un po' sulle battute scontate. È spinosa perché non c'è affatto consenso su come affrontare la questione dei qualia, cioè le esperienze soggettive non riconducibili a mere descrizioni oggettive. I dualisti, anche quelli un po' atipici come David Chalmers, vedono nei qualia una prova dell'insufficienza di qualsiasi spiegazione puramente fisica, sostenendo che l'esperienza cosciente sia un aspetto fondamentale e irriducibile della realtà. I fisicalisti, quelli buoni, come direbbe Daniel Dennett, tendono invece a considerarli illusioni cognitive o costrutti teorici che vanno spiegati in termini funzionali e comportamentali. I teorici della rappresentazione li interpretano come proprietà derivate dal contenuto informazionale degli stati mentali, mentre gli emergentisti li considerano proprietà nuove che emergono in sistemi sufficientemente complessi da integrare e coordinare grandi quantità di informazione. E altre prospettive, molte altre. In questo scenario, diciamo piuttosto variegato, volendo usare un eufemismo, la domanda: una pianta prova qualcosa, una carota percepisce dolore, un'orchidea può emozionarsi? Può ricevere risposte molto diverse a seconda della cornice teorica adottata, dato che semplicemente non abbiamo ancora risposte nemmeno per quel che riguarda uomini e bestie, figurarsi poi per le angurie. Quel che accomuna quasi tutte le posizioni che ho citato ed altre, tuttavia, è riconoscere che in assenza di un sistema nervoso centrale, di un linguaggio, di un comportamento riconoscibile come senziente o di strutture paragonabili a un cervello, l'ipotesi di una coscienza vegetale rimane, a dir poco, speculativa e fortemente esposta al rischio di proiezioni antropomorfiche. Non ho riflettuto molto su cosa possono dire gli idealisti, i dualisti, siccome tra i miei cari iscritti ce ne sono diversi. Scrivete e ne discutiamo nei commenti. Insomma, l'uso in ambito vegetale di termini come intelligenza, scelta, apprendimento, intenzionalità, volontà, pur avendo un forte potere evocativo e comunicativo, certamente utile nel marketing accademico, viene da molti ritenuto semplicemente un trucco per spostare il discorso dal piano scientifico a quello narrativo, confondendo più che chiarendo. E si sa, raccontare storie è un pochino più facile che stabilire verità scientifiche. Conclusione: un'altra forma di intelligenza? E allora, che ce ne facciamo di tutto questo? Le piante hanno consapevolezza e intelligenza, come sostiene direi con entusiasmo Stefano Mancuso, o stiamo solo cedendo al solito vecchio vizio dell'iperestensione metaforica, a una vana antropomorfizzazione dei carciofi, come ammonisce Amedeo Alpi? Carciofi ce l'ho messo io, sia chiaro. Visto che questo video mi è stato buona occasione di accennare ad argomenti correlati quasi sicuramente molto più interessanti del tema centrale, ecco un'ulteriore diteggiatura su un'altra argomentazione fondamentale, benché poco conosciuta. È il cosiddetto canone di Morgan, o principio di parsimonia, che recita: In no case may we interpret an action as the outcome of the exercise of a higher psychical faculty if it can be interpreted as the outcome of the exercise of one which stands lower in the psychological scale. Il che vuol dire: in nessun caso dobbiamo interpretare un'azione come il risultato dell'esercizio di una facoltà psichica superiore, se può essere interpretata come il risultato dell'esercizio di una che occupa una posizione inferiore nella scala psicologica. Questo è chiaramente un principio derivato dal più generale principio di economia delle ipotesi, meglio conosciuto come il rasoio di Occam, che però io per vezzo amo chiamare anche lui principio di parsimonia. Conway Lloyd Morgan è una di quelle figure enormi che però solo gli addetti ai lavori conoscono, e anche loro troppo spesso conoscono solo per sentito dire. È andata così anche per me, l'ho scoperto molto tardi tramite una citazione di un altro autore. Ora, questo principio potrebbe apparire come, diciamo, prima facie, frutto di una visione vecchia, antropocentrica, ma se si va a spulciare nel testo originale, opera fondativa della psicologia comparata umana-animale,
dal titolo An Introduction to Comparative Psychology, si capisce subito che Morgan era una persona troppo sveglia per cadere in un simile pregiudizio. Al contrario, nella sua struttura il canone mi ricorda un altro rasoio, quello di Hanlon, che qui però non sto a citare perché non c'entra e non vorrei abbassare troppo il tono del discorso. Vi lascio anche in descrizione qualche link ai lavori di Morgan, che se siete interessati a questi argomenti meritano di stare sullo scaffale di una persona informata dei fatti, assolutamente. Anche perché per essere opere scritte alla fine dell'Ottocento è incredibile quanto siano ben leggibili e interessanti. Su Morgan dovrò davvero fare qualcosa di più approfondito. Dicevo, non si deve fraintendere il senso delle parole di Morgan, se infatti si continua a leggere, poche righe dopo troviamo Why should we adopt a different course with the poor dumb animal from that which we should adopt with our human neighbor? Cioè, perché dovremmo adottare un criterio diverso con il povero animale muto rispetto a quello che adotteremmo con il nostro vicino umano o il nostro prossimo, a seconda di come vorrete tradurre neighbor in questo contesto, il che vuol dire semplicemente che non dobbiamo eccedere l'ipotesi minima necessaria per spiegare un comportamento nell'uomo così come nell'animale. Parsimonia, appunto. Mantenere le ipotesi al minimo è uno dei fondamenti delle teorie scientifiche. Però, vabbè, questo è interessante, ne riparleremo. Però torno all'argomento principale della nostra discussione attuale. Cosa accade se applichiamo il principio di parsimonia al comportamento delle piante? Mancuso non parla infatti solo di segnali elettrici e chimici, ma di un vero e proprio comportamento vegetale. Forse non ho citato il comportamentismo tra le teorie della mente, vabbè. Piante che imparano, che collaborano, che adottano strategie di sopravvivenza. Nei suoi libri e conferenze spesso ricorre Mancuso a esempi concreti della capacità di una vita di orientarsi verso il sostegno, l'adattamento rapido agli stressi ambientali, per sostenere che l'intelligenza non è un monopolio animale. Il purtroppo assai meno noto Amedeo Alpi, al contrario, pur riconoscendo la straordinaria complessità delle risposte vegetali, invita a non confondere correlati funzionali con stati mentali, ricordando che senza prove ogni parallelismo con la mente rimane semplicemente aneddotico. Comunque, il dibattito è interessante e personalmente mi dissocio con forza da coloro che fanno i moralisti della scienza come l'enorme, grande Sabine Ossenfelder. Persone che si scagliano contro quelli che sottopongono, sia con coraggio, sia con faccia tosta a volte, coloro che sottopongono alla comunità scientifica ipotesi strane, peregrine. Questo è un aspetto della comunità scientifica che c'è sempre stato, se non c'è, come purtroppo a volte c'è, intento truffaldino, se non ci sono dogmi e articoli di fede coinvolti, anche la ipotesi più astrusa e strana può avere il merito di, come nel caso della neurobiologia vegetale, può avere il merito di attivare il dibattito. E quindi, alla fine, più che millantare di aver catturato nel boschetto delle vostre fantasie una risposta definitiva alle domande che ci stiamo facendo, potremmo lasciarci sorprendere dalla complessità del mondo vegetale, osservandolo con occhi pieni di fascinazione e soprattutto consapevolezza di quanto ancora c'è da fare e da capire e da scoprire nel mondo della scienza e del pensiero. È proprio il bello, il motivo per cui sono qui, il motivo per cui voi siete qui. In apertura ho usato il termine automatico a bella posta per aggettivare il mio scetticismo. Automatico perché è difensivo, perché non spontaneo. Perché anche se non frega a nessuno, come ho detto più volte in altre sedi, la mia naturale bambinesca inclinazione sarebbe quella di gettarmi a capofitto in ogni ipotesi, per quanto peregrina, con slancio fideistico e spirito iconoclasta. Per questo mi sono dovuto dotare di uno spirito critico d'acciaio, perché una parte considerevole della mia personalità richiede morso e briglie corte sul piano speculativo. E voi l'avete fatto un simile lavoro sul vostro intendimento? O siete scettici per natura? O creduloni felici? Insomma, che siate inclini alle visioni di Mancuso o alla solidità di Alpi, una cosa è certa, l'intelligenza è un campo di studio ancora bambino, che potrà in futuro assumere le forme più inaspettate. Ebbene, se siete arrivati fin qui, onore al merito vostro e grazie, davvero, per avermi seguito in questo non troppo breve viaggio, non so quant'è che stiamo qui, viaggio nel vegetale se non proprio nel mentale. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Le piante sentono, pensano, vegetano? Che pensate degli altri argomenti che ho sfiorato? Beh, sapete cosa fare. Lasciate like, iscrivetevi, condividete e soprattutto commentate, che ormai rispondervi è diventata una delle mie attività preferite. Non vi costa niente, chiacchieriamo un po' e soprattutto i video
vengono apprezzati di più dall'algoritmo. E insomma dai, intanto un saluto.